parlaci dell'amore. Quando l'amore vi chiama, seguitelo, sebbene le sue vie siano difficili ed erte. E quando vi avvolge con le sue ali, abbandonatevi a lui. Anche se la lama nascosta tra le piume potrà ferirvi. Quando vi parla, credete in lui, sebbene la sua voce possa frantumare i vostri sogni, così come il vento del nord reca scompiglio al giardino. Poiché, mentre l'amore vi incorona, così vi crocifigge. Mentre vi accresce, così vi taglia, per potarvi. Mentre sale alle vostre altezze e carezza i vostri più teneri rami palpitanti al sole, così penetra fino alle vostre radici, scuotendole nel loro abbraccio alla terra. Come pannocchie di gran turco vi raccoglie in sé, vi batte fino a farvi spogli, vi staccia per liberarvi dai cartocci, vi macina fino al candore, vi plasma sinché siete cedevoli. Poi vi consegna al suo sacro fuoco, così che possiate diventare il pane sacro della sacra mensa di Dio. Tutto questo provocherà l'amore in voi, affinché possiate conoscere i segreti del vostro cuore e per questa conoscenza divenire frammenti del cuore della vita. Ma se timorosi nell'amore cercate soltanto la tranquillità e il suo piacere, allora meglio sarà per voi che ricopriate le vostre nudità allontanandovi dall'aia dell'amore, nel mondo senza stagioni dove riderete, ahimè, non tutte le vostre risa, e piangerete non tutte le vostre lacrime. L'amore nulla dà se non se stesso, e nulla prende se non da se stesso. L'amore non possiede, né vuole essere posseduto, poiché l'amore basta all'amore. Quando amate, non dovreste dire «Dio è nel mio cuore», bensì «Io sono nel cuore di Dio». E non pensate di poter dirigere il corso dell'amore, giacché se vi trova degni è lui che dirige il vostro. L'amore non desidera che appagare se stesso. Ma se amando dovete desiderare, siano questi i vostri desideri. Sciogliersi ed essere come un ruscello che scorrendo canta la notte la sua melodia. Conoscere il dolore della troppa tenerezza. Farsi ferire dall'aver compreso l'amore e voler sanguinare con gioia. Destarsi all'alba con un cuore alato e ringraziare per un nuovo giorno d'amore. Riposare nell'ora del meriggio e meditare l'estasi dell'amore. Grati rincasare alla sera e poi dormire con in cuore una preghiera per l'amato e sulle labbra un cantico di lode.